caro mio tu non devi credere che io sia senza amor proprio se tu mi parli di esprimer parola di combinazioni armoniose di far cantare un pastore un buffone un guerriero un'eroina nel loro proprio carattere se mi parli di effetti teatrali ti dirò che non agio timor di chi che sia ma in fatto di musica vera mi chiamo uno zero perché essa è un'arte ed una scienza così profonda ed inesauribile che io la riguardo come appena incominciata in quanto alla novità dopo la creazione non ve nulla di nuovo su questa terra che ci sono Grazie a tutti.